Grazie Ugo Vieni qua Ti saluto qua Vieni qua Saluto, vieni Adesso Dai faccia Faccia Ugo Vieni qua Vieni qua Saluto a quei piccolini Vieni qua Salute piccolini Saluto qua Saluto qua Saluto qua Salute piccolini Vieni piccolini Vieni piccolini no mondiale senti qua è da youtube come non li guarda sta protestando è di sissi no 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 tra l'avvento qua tra l'avvento qua il piccolo niente non c'è niente ora mangia la mangia dai ecco qua è pure a posto questo non sta mangiando però non lo stava mangiando mischi a posto tutti e tre attaccati ora sono e uuu e si adesso l'idea è capitato dice di morire non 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 non